Wow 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 Why? Cheer, che, che Ho il po' la pentola mentre lei mi sta grattando la schiena Nella cucina ed è piena Sono ghiacciato, la colla neve Inizio il giorno con un bland di par Niente punk e solo sciroft È il meglio slow motion di no motion Devi andare hard, per poi andare soft Non puoi andare hard se sei stato soft Specchio ovunque, la luce è soft Sto alto come il secondo piano di un loft Sto sempre ubriaco, baby, non mostrerò loft Falline bianche in tasca dei miei brother Sequestriamo un uomo Sequestro un uomo Il prodotto è giallo Come il pollo dell'uomo Che cazzo di chi? Chi di ritornello Molta motion ragazzi Cioè da subito vibes immacolate Cioè veramente incredibile produzione Era clean ma anche dirty Capito? Ovviamente lasciamo andare anche Gli ultimi 9 secondi perché vanno sentite Fino all'ultima frequenza Queste tracce Che si avevo visto è un flow di Trap house 1 di un brano di Trap house 1 questo Ho bisogno di alzare i volumi Ho bisogno di Ho bisogno che i volumi si alzino Tossici dove siete? Io sto qua Ho tutte quante piene le quattro tasche Per limitare i danni il resto nelle palle Falsi dei ipnotizzano le masse Tanto questo violino lo sentite ragazzi Torni orchestrale Ho tanti soldi addosso ma non ho niente da comprare Ho bisogno di ve lo giuro Perché con queste cuffie non è abbastanza Ho bisogno degli speaker in tutta la stanza Che facciamo La strofa finale è la mia preferita Mi sono proprio immaginato un quadro C'è proprio tutte le sequenze Della scena me le sono tutte immaginate Un po' tipo a fumetto no? Tipo pah e poi ti arriva il colpo in faccia Con la scena nuova E c'è Tony che fa tutto il ghigno La tipa tutta fiera Ecco la musica fa pro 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 Questo violino È molto bella questa Inizialmente Perché parte subito col ritornello Ho detto Ok cioè Non hitta subito Mi ha hittato alla fine Quando ha fatto l'ultima strofa Che là mi è rimerso proprio Mi è rimerso nella scena La prossima è Regina della trappola Mamma mia Esplosiva Ottima scena Aspetta ragazzi Siccome la nomina più volte Sta pentola Vado a fare una cosa Lei mi ama tanto E non fa una piega Quando vede il cazzo Non riesce a non farmi una sega Non riesce a non prenderlo in bocca Picchio la figa Diventa tutta rossa Le do una lezione Divento un professore Fa la drammatica Faccio come se gioco a golf Baby mi guarda mentre sono Sono bello E c'ho le Hogan Let me know Non lamentarti Semno dovrei Let me go Ed è così sexy Che le passo Il mio buff Rolando nel club Mi sento il vero Snoop Numero Baby let me know Non lamentarti Semno dovrei Let me go Ed è così sexy Che le passo Il mio buff Rolando nel club E' tipo quando Al super mario party Saltavi Nelle caselle Faccio Sapponete Bellissimo Ma poi è clean as fuck Clean as fuck Questo Cioè non lo saprei neanche evitare Mi chiede se lo può bere E me li vuole imboccare bene Sto con i miei cobra Questi stronzi non lo fanno Ma lo sanno fare Ma peccato che flow che è questo brano Il controllo vocale Ragazzi Cioè restare così Basso di tono Però è Cioè ragazzi Mi sento Io non ho niente da comprare Ma ascoltate E basta Bellissimo Bellissimo questa Un sacco di sorprese Questo progetto Cioè Molto interessante Molto variegato Però coerente Con il così ghiacciato toni Cioè tutto quello che abbiamo sentito finora È coerente Con quello che ti aspetti Vedendo la copertina Cioè non ti aspetti Come suona Ma una volta che lo senti Dici ok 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 Ha senso Ha senso È coerente Suona tutto come Così ghiacciato toni O una roba che secondo me Rendeva un pochino meno accessibile Il vero album A meno che non eri fan Era che aveva sempre Quello stile abbastanza dritto Aveva Uno stile Un flow Abbastanza simile In tutti i brani Mentre qua è proprio Poliedrico Non sai come alzare i soldi Io conosco un metodo C'è un metodo Prima cosa Ti servemo sceme Che sia davvero stupido Con i soldi pronti in mano Seconda cosa Ti serve il prodotto Devi prendere il rischio Se non vuoi essere broke Chiedegli che vuole Quanto vuole Dopo digli il costo Digli che è buonissima Se ti dice che è troppo Sono Tony Bevo tutto ghiacciato Nello stu Quando entro nel posto Si parlano all'orecchio Mi tolgo la maglietta Entro nel posto Tuoi e perdono il fiato Seina e l'exotan Mi piacciono i fagioli Pollo e coca Nella pentola Fagioli nel piatto Mi si rompe il gomito Allora whip Poco il polso L'altro polso È rotto e fasciato Con un orologio Ed è runs Due g Nella canna Che rollo Puzza tanto E la senti E la senti In mezzo Secondo Raga Questa è incredibile Mi sta muovendo dentro Più che altro il flow Come si amalgama Nella produzione Damn Tony abbastanza clever Non c'è molto da commentare Cioè le barre sono molto clever Molto dirette Molto Non c'è molto utile Xing Yoh Tony Cokie Sì A flex Ma Favolica Sutta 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 Questi rapper sono dolci, sono falsi e gay E io gioco ok E' vero questo è molto E io gioco sempre ok Molto glow Tony Tony gioca ok And I'm always ready to fall Sta crescendo parecchio il disco Mi tuffo nella pussy, lei cavalca a me È il first day in baby And I've been loving her Mi fai venire i brividi Questi rapper son 12, 7 più 5 Sto nella trap dove sono i tossici Mi giro a destra e a sinistra Imparanoiato, non so più dove guardare Esco fuori dalla trap, ausco un netto nello zaino Il tuo corpo è sexy come lo muovi è entusiasmante Baby stai un giorno solo con Tony Ti cambi dieci mutande Fammi vedere, falla uscire la baby E non lamentarti mai come baby Perché potresti perdermi baby Sono il Tony, scegli mi baby Vienimi sopra e muovilo baby Se vuoi la luna la portero baby Ama le mie vibrazioni, sono groovy Glielo metto dentro, sbuffli Abbatto la sua festa, sono brusli Lenzuola è croccante come muesli Mi tuffo nella bussile, cavalca a me FESTA! E' il baby, mamma mia E sei così dolce mi fai venire i brividi Stare dentro te, come stare nella trappola Mi sento a mio agio, come se chiudo il pacco E sono collassato, baby sul divano Replay, replay! E' il primo giorno dentro Ed è così sexy E sei così dolce mi fai venire i brividi Ma come ti vengono, bro? Gli hanno parlato gli dei Gli antichi dei, bro Gli hanno dato Mozart in sogno Dall'al di là E gli ha parlato Michael Jackson è andato nel sogno E ha parlato a Tony Gli ha rivelato i segreti Anzi, neanche gli ha rivelati Gli hanno se l'ho detto Tu sai cosa hai dentro Sbloccalo Cioè questo è proprio da urlare in uno stadio Portando una ventata di freschezza Incredibile Perché ok, questo fa ridere, eccetera, eccetera Però c'è la qualità, raga Le produzioni I ritornelli Quando andiamo poi al core Al succo, alla ciccia Quanti sono i rapper che vengono memati E poi le canzoni sono imbarazzanti Bro, questa è roba hard Non lo fa nessuno come Tony Nessuno Questa, questa è molto Mi dà subito vibes Davvero album, questa Voglio che la mia trap Fiorisca come in primavera Voglio che mi dici tu che vuoi Parto slitheric Abbiamo tutto quello che vuoi Voglio poppare tanti Xanax Quanti ne può panico bar Voglio essere quello che vende In sensi che è un mezzo ordinario Ma invece sto guidando un Audi Troia che cazzo mi tocchi il pacco Dentro la tasca c'ho le chiavi Dentro la tasca c'ho anche farmaci Dentro la tasca c'ho anche soldi Tu mi odi perché mi vuoi impersonificare Vuoi essere me, mi vuoi copiare Ti vuoi male Noi siamo retti e li abbiamo le squamme Senti il flow, senti il flow Senti il flow Senti il flow Come te lo spiccio Come lo cavalli Stai in posizione fetale Voglio più hater mi hanno motivato Non voglio più troie Mi hanno già stancato Tutto griffato Sempre sopra erba e alcol Voglio un nuovo mezzo cabrio Bro te lo giro Mi sembrava di stare tipo nel livello Sotterraneo Nel ghiaccio di Super Mario In questo brano Quindi è super coerente anche questo Con il tema del ghiacciato Tony Fuck raga Non c'è un miss Non c'è una traccia di troppo È tutto perfettamente studiato Il prodotto È tagliato perfettamente Mamma mia Mamma mia Queste ultime due Molto più hard Molto più appunto Vero album vibes Però ho tanta roba Anche questa Short Short and sweet Short and sweet Sto fumando gas Con il perro To the flow To the flow Sto fumando erba Questo è colore di Red Ross Prova a farmi sporco Verrei fatto sporco qua Sto fumando gas Con il perro To the flow Mi sento in una Lambo Con le butterfly Do Sto fumando gas Con il perro To the flow Mi sento in una Lambo Con le butterfly Do Wow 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 bro Cioè Neanche Neanche un miss Neanche un miss Questa era molto ipnotica C'era proprio Ero finito bro In una In una danza Col mio corpo Era così Non riesce a uscirne Finché non finisce Le brano Entro nell'audio È sensazionale Le mie air 4 Sono sempre bianche Nesse si girano a guardare West non sistematicamente ignorate Landi in macchina La starto Non le metto la mano Sulla coscia Perché c'è il cambio Un vero serpente Non usa Un cambio automatico Non mi concentro Penso al denaro Il pilota automatico Tra l'altro sto controllando Ragà vedete che Tipo nei jeans Nei pantaloni Ha un doppio pantalone Ne ha uno più Un denim Più Più scuro E un altro più chiaro Devo dire, questa forse è quella che mi è piaciuta meno, ma solo per una roba, perché il beat era molto più basso rispetto alla voce, penso fosse intenzionale, però dopo un progetto del genere dove senti proprio la qualità delle produzioni, dei flow, eccetera, avere questa molto più in basso rispetto alla voce di Tony, cioè non mi ha gasato come le altre, però sì, valida. Cioè, per dire, anche questa ha uno stile simile a quella precedente, però senti bassi come sono ricchi. Mamma mia, ho addosso gioielli, freddi come cadavoli, soldi grandi come il mento di Crimson, bevo tanto mi sento crescendo. Tipo sembrano dei vermi, dei bruchi alieni che fanno... Mamma mia. Devo dire, la parte finale del disco, diciamo già da Avoglio in poi, mi hanno ricordato tracce più in stile progetti precedenti di Tony, invece tutte quelle prima freschissime, nuova shit totale, nuovo Tony proprio. Non sono abituato, muovo soldi tutti i giorni, ma non sono stanco, fatto slitherirci, abbiamo tutto quanto, sono nella trap, dimmi di che c'è bisogno, postando blocchi, sono piccioni, non passerai, divieto d'accesso nella trap, tu non passerai, stranze sono rettile, ho soldi di tuo padre, porto la baby al casino, faccio baciare il dado, la porto in bagno, succhia tutto quanto, un tossico drogato, un tossico del cazzo. Damn! Ragazzi si può dire senza alcun timore, senza alcun problema che Tony l'ha rifatto.